Davvero sei felice? Ne dubito Perché tu sei innamorata di Daniel Dei meschiare nella mia vita Capito A dire il vero Gli stregoni sono tremendi Adesso che hai iniziato la scuola di magia Devi stare molto attenta Io lo so a che grazie ti amo ancora Mi amava me già Non capisco No Daniel Qui c'è qualcosa che non quadra E io non resterò seduta a guardare Grazie